Io sono siciliano con Mattia, Johnny, che mi fanno paura le pistole. E poi per un abito tu vuoi sporcare la coscienza. Pah, diciamo che l'abito te lo presto. Tieni. Le persone come me, coi capelli bianchi, ai picciotti come Mattia, devono dare i buoni consigli. E anche io dovrei dirti smettila. La stratega stai seguendo è pericolosa, Johnny. Ma io sono della razza tua. Quando i poveracci come noi hanno dovuto abbandonare da loro, hanno diritto di essere considerati uomini. Spara, spara. Non ti fa pestare la destra da nessuno. Adesso sto per avere un figlio. Ah, se c'ho un figlio allora... allora ho un'altra cosa. Ti piace? Lo sto in un negozio, c'era scritto, servitevi da soli e io me lo sono preso. Ma sta ferma, può far male al bambino. Gli fai venire il capogiro. Sta ferma, può soffrire. Che dici, Johnny? Sei più bambino di... Lo chiameremo Pietro, come mio fratello. Hai un fratello? L'avevo. Un giorno ti parlerò di lui. Sei carina. Meritavi un altro uomo. Non uno segnato da un destino. Non dal destino, ma dalla vita. Guarda cosa ho trovato, Peggy. Qui la gente ha finta pure la testa. Le papere si travestono da pavoni. Mettila, così il travestimento sarà completo. Questa sera avrai... un po' della felicità che ti spettava. Ci saranno fin anche i fuochi, più belli di quelli della festa di San Giovanni.